Per me la Sampdoria rappresenta la mia vita, tutta la mia vita, perché quasi tutta una carriera spesa qui, quindi non può che rappresentare la mia vita. L'inizio fu una scelta da giocatore, man mano che sono passati gli anni ho sempre sentito più mia questa maglia, più mia questa città, anche se non posso essere presuntuoso, non posso sostituirmi sicuramente a un genovese e un sandoriano dalla nascita. Però col tempo lo sono diventato e per me è diventata ad oggi la mia vita e sono fiero di poter dire, magari raccontare un giorno di aver fatto quasi tutta un'intera carriera con questa grande maglia.